Pensi che oggi la spesa sia cara? I contadini medievali stavano peggio. Dovevano sopravvivere con tutto ciò che riuscivano a trovare o coltivare da soli. I loro pasti erano poveri, sì, ma hanno tenuto in vita intere generazioni, attraverso peste, carestie e lavoro senza fine. Al primo posto, il potage. Mai sentito parlare? Era un po' come l'ospite che non se ne va mai. Solo che, in questo caso, lo volevano davvero. Una zuppa leggendaria, eterna, che bolliva sempre sul fuoco, la base dell'alimentazione contadina. È il primo esempio di cucina a ciclo continuo della storia. Non finiva mai. Si aggiungevano nuovi ingredienti man mano che altri venivano consumati. Una specie di buffet infinito, con molte meno opzioni e molta meno varietà. Dentro ci finiva tutto, o meglio, tutto ciò che non mancava. Il fondo era sempre fatto con cereali a buon mercato, cotti fino a diventare una crema densa. Poi si aggiungevano ortaggi disponibili, rape, cipolle, porri, cavoli. E se erano fortunati, carote o piselli. In alcuni villaggi il potage restava sul fuoco per giorni, e d'inverno anche per settimane. Archeologi che hanno scavato nei villaggi medievali hanno trovato tracce di pentole che ribollivano costantemente. Tutti, anche i ricchi, mangiavano potage, ma ovviamente il loro era molto diverso. Le cucine nobili ci aggiungevano carne, spezie esotiche, a volte perfino vino. I contadini invece, aglio selvatico, salvia, prezzemolo, erbe che crescevano ai margini del campo. In occasioni speciali, magari dopo una caccia andata bene, buttavano nella pentola un pezzo di pancetta o di lardo. Non bastava per una vera porzione di carne, ma bastava per dare gusto a tutta la zuppa. Il grasso si scioglieva e galleggiava in superficie. Era oro liquido, energia pura nei giorni più duri. Alcuni storici pensano che un contadino potesse consumare fino a 2 o 3 pinte di potage ogni giorno. Non era certo un piatto da Instagram, ma ha tenuto in piedi il sistema feudale, letteralmente. Eppure il potage era solo l'inizio. C'era il pane. Il pane ci unisce tutti, dai tempi antichi a oggi. Ma quello che mangiavano i contadini medievali non lo riconosceresti. Niente pagnotte soffici, niente lievitazione perfetta, niente pane bianco. Il loro era scuro, denso, compatto, spesso duro quanto la vita di chi lo impastava. Fatto con cereali che riuscivano a crescere anche nei terreni peggiori, dove il grano nemmeno attecchiva. Il grano buono finiva ai nobili, ai monaci, ai ricchi. Il resto ai contadini. Ma non bastava, dovevano anche pagare per far macinare i chicchi nei mulini del Signore. Così, per risparmiare, ci aggiungevano qualsiasi cosa. Fave, ghiande, castagne. E nei momenti più bui, perfino corteccia d'albero. Ma quanto ne mangiavano? Tanto. I registri dell'Inghilterra medievale parlano di 2 o 3 chili al giorno per ogni uomo. Il 60% delle calorie arrivava da lì. Era una vera e propria necessità. Quel pane era carburante per chi lavorava 12 ore nei campi. Le famiglie sfornavano una volta a settimana. Chi non aveva il forno lo condivideva. Oppure cuoceva pagnotte piatte sulle pietre. Ogni giorno il pane diventava più duro, più muffito. Alla fine si poteva solo ammorbidire in una ciotola di potage o in una pinta di birra, ma c'era anche un pericolo nascosto, un fungo, si chiama ergot, cresce sulla segale, è allucinogeno. Alcuni villaggi interi, colpiti dal fuoco di Sant'Antonio, finivano in preda a convulsioni, febbri, deliri e morivano. Eppure, per quanto rozzo e pericoloso, il pane era sacro. Rubarlo era un grave reato, buttarlo un enorme peccato. Si iniziava con il pane, si finiva con il pane, e quando la carestia colpiva era l'unica cosa rimasta, pane, solo pane, ma non sempre bastava. E allora si passava alla prossima arma di sopravvivenza, la gruella. Il gradino più basso della scala alimentare medievale, una via di mezzo tra una pappa e l'acqua sporca. La mangiavano quando il pane era finito e anche il potage cominciava a essere solo un ricordo. La ricetta era disarmante nella sua semplicità. Pochissimo cereale, tantissima acqua e il fuoco. Tutto qui. A volte ci mettevano avena, orzo o scarti di segale. Li facevano bollire finché il composto non sembrava qualcosa di vagamente commestibile.
Il risultato? Una brodaglia insipida, liquida, più vicina a una punizione che a un pasto, ma riempiva lo stomaco, e per chi lavorava la terra questo bastava. Alcuni testi dell'epoca raccontano che nei periodi peggiori le abbazie diluivano una sola tazza d'avena in acqua fino a sfamarci 10 persone. Sì, meno di 2 cucchiai a testa. Non era cibo, era sopravvivenza. Eppure anche i monaci la mangiavano. 2 volte al giorno, durante la Quaresima, secondo alcuni registri di monasteri inglesi. Loro magari ci mettevano un po' di miele. O della frutta secca, lussi inimmaginabili per un contadino. Per chi era malato, la gruella era medicina. Troppo debole per masticare il pane? Troppo fragile per digerire la zuppa? Ti davano gruella. I testi medici dell'epoca la consigliavano contro la febbre, il mal di denti, persino il malumore. A volte la mescolavano con vino o erbe. Ma solo chi aveva fortuna. Per i più poveri era acqua calda e farina rancida. E se ti sembrava già triste, aspetta di sapere che gusto aveva. Testimonianze coeve la descrivono come viscida, sottile, molle. C'era chi diceva che perfino i cani, se non erano proprio alla fame, la rifiutavano. Eppure, anche la gruella poteva diventare un lusso. Bastava che il grano finisse davvero. Allora bisognava passare alla radice della sopravvivenza. Letteralmente le rape. Ogni giorno diventava più dura. E quando cereali e farine finivano, era la terra a fornire l'ultima difesa contro la fame. Le rape erano l'eroina silenziosa delle cucine contadine. Oggi quasi le ignoriamo, ma nel Medioevo erano ovunque, perché crescevano dove nient'altro attecchiva. Potevano spuntare in terreni secchi, poveri, e resistere all'inverno più ostile. Un solo seme bastava per dare anche 7 chili di cibo. 7, in tempi in cui contavi ogni grammo. Le bollivano. Solo acqua, sale se c'era. E via uno stufato veloce, rozzo, ma capace di saziare. Le radici finivano in padella, le foglie nella zuppa, e persino i fiori si mangiavano in primavera. Nulla andava sprecato. In alcune cronache si racconta di villaggi inglesi che sopravvivevano per 7 mesi solo grazie alle rape. Le conservavano in buche profonde, coperte di paglia. Ed erano ancora commestibili a fine primavera. Le usavano anche per curarsi. Il succo contro la tosse, l'impasto sulle ferite, una medicina naturale prima dell'idea stessa di medicina. Certo, mangiarle ogni giorno aveva i suoi effetti collaterali. Un autore del tempo scrisse che i poveri mangiano rape fino a diventare rapa. E non era solo una battuta, il problema era anche l'odore. Le rape riscaldate e riscaldate ancora riempivano la casa di un aroma che ti restava addosso per giorni. Ma erano vita, e in cucina spesso non erano sole. Quando il potaggio scarseggiava e il pane non bastava più, i contadini medievali si rivolgevano alle risorse più accessibili, verdure semplici e resistenti. In cima a questa lista c'erano 2 ingredienti umili, ma fondamentali, il cavolo e la cipolla, 2 alimenti che non solo aggiungevano sapore ai pasti, ma avevano anche il potere di trasformare pietanze povere in qualcosa di più sostanzioso. Il cavolo guadagnò rapidamente un posto d'onore nei campi contadini. Una sola pianta poteva raggiungere dimensioni enormi, anche fino a 6 o 7 chili. Cresceva bene nei terreni più difficili, occupava poco spazio e si poteva raccogliere a più riprese. Le foglie esterne venivano usate subito, mentre il cuore continuava a svilupparsi. Questo lo rendeva un ortaggio praticamente inesauribile. Ma non era solo una questione di quantità. Il cavolo era anche versatile. Bollito, cotto al vapore, stufato nel potage o mangiato con il pane raffermo, garantiva un minimo di gusto e consistenza ai piatti più semplici. Nelle cantine medievali, infatti, il cavolo fermentato era comune quanto il cavolo fresco. I contadini tagliavano le foglie, le cospargevano di sale e le lasciavano fermentare in grosse botti di legno. Questo processo non solo ne prolungava la conservazione, ma migliorava anche la digeribilità. In alcuni scavi archeologici sono stati trovati resti di cavoli fermentati in fosse, scavate appositamente con tracce di oltre 100 piante conservate in un solo punto. Era un alimento comunitario, fatto per durare mesi. La cipolla, invece, era la regina dell'aroma. Era facile da coltivare, cresceva dove altri ortaggi fallivano e si conservava senza problemi per mesi. I contadini le piantavano lungo i margini dei campi e dei sentieri.
Nei villaggi si usava conservarle appese al soffitto, intrecciate in lunghe trecce che garantivano un accesso costante a questo ingrediente fondamentale. Le cipolle arricchivano il pottage, insaporivano le rape e venivano spesso mangiate crude o cotte sul fuoco. Oltre al gusto, le cipolle avevano un valore pratico. Respingevano insetti e parassiti. Alcuni manuali medievali consigliavano di piantarle vicino ad altri ortaggi per proteggere i raccolti. Ma c'era anche un lato meno piacevole: le conseguenze digestive. In molti monasteri era vietato servire cavoli e cipolle nei giorni di visita o di preghiera solenne, proprio per evitare situazioni imbarazzanti. I cronisti parlano esplicitamente degli effetti collaterali di questi ortaggi, che rendevano l'aria pesante e l'atmosfera difficile da sopportare in ambienti chiusi. Tuttavia, nessuno metteva in dubbio il loro valore. Insieme, cavoli e cipolle rappresentavano l'anima del pasto quotidiano contadino, ma per quanto abbondanti e saporiti non potevano fornire tutto ciò che un corpo affaticato dal lavoro nei campi richiedeva. Servivano proteine e quelle i contadini le trovavano nei legumi, piselli e fave soprattutto. I legumi erano la carne dei poveri. Contenevano fino al 25% di proteine, erano economici, facili da conservare e potevano essere coltivati ovunque. Dopo la raccolta venivano essiccati e conservati in giare o barili di legno. In inverno rappresentavano una delle fonti principali di nutrimento. Le famiglie più previdenti ne accumulavano a sufficienza da durare 2 o 3 anni e in tempi di carestia potevano significare la sopravvivenza. Per cucinarli si mettevano a bagno per una notte intera, poi si facevano bollire per ore, fino a quando non si sfaldavano. Il composto veniva schiacciato in una sorta di purè, a volte condito con erbe aromatiche, se disponibili. Il risultato era un piatto semplice, ma nutriente. Nei momenti più duri diventava la pietanza principale. Durante la grande carestia del 13-15, alcuni villaggi inglesi registrarono famiglie sopravvissute per settimane intere, mangiando solo purè di fave e bevendo birra debole. I monasteri facevano grande uso di piselli e fave. Le regole religiose vietavano il consumo di carne per molti giorni all'anno, a volte per più della metà del calendario. Per questo i frati si affidavano ai legumi per mantenere le forze durante i lunghi digiuni. In un'abbazia del nord dell'Inghilterra si registrarono consumi di oltre 3.000 kg di piselli secchi, in un solo anno, per circa 40 monaci. Anche i legumi, però, avevano i loro problemi. Le cronache medievali parlano spesso delle loro conseguenze gassose. Alcuni testi consigliavano di non mangiarli prima delle funzioni religiose, e in un processo inglese del XIV secolo, un contadino venne multato per aver rovinato il mercato locale. Pare che avesse assaggiato troppi dei suoi stessi legumi e il risultato si fece sentire. Ma scherzi a parte, piselli e fave erano essenziali. Il lavoro nei campi era duro e le calorie non bastavano. Senza legumi l'organismo crollava. Pane, rape e cavoli davano volume e fibre, ma erano i legumi a fornire la forza. Una forza semplice, contadina. Quando i legumi non bastavano e la carne era un sogno, i contadini medievali si affidavano a una regola d'oro: mangia quello che trovi. Era questa la base della loro cucina. Mentre i nobili banchettavano con arrosti e capponi, la povera gente si accontentava di ciò che restava: organi, ossa, scarti, pezzi che oggi chiameremmo frattaglie. Ma loro sapevano come trasformarli in qualcosa di buono. Dopo la macellazione, i contadini ricevevano come pagamento o concessione la testa del maiale. Tutto veniva utilizzato. Le guance offrivano carne tenera, le orecchie si friggevano, il cervello veniva strapazzato come le uova. Anche il naso finiva in pentola, insieme a labbra e cartilagini. Ogni parte aveva un uso, ogni pezzo aveva un valore. Con gli animali più grandi la varietà aumentava. Le interiora di mucca, come stomaco e intestino, venivano pulite e farcite con miscugli di cereali, cuore, fegato e spezie locali. I polmoni di pecora, invece, venivano affettati e cotti con cipolla e cavolo, e il sangue, quando disponibile, veniva mescolato con avena o farro per creare dolci salati o budini contadini. Alcuni li cuocevano in budella pulite, legando tutto con lo spago.
Una preparazione semplice, ma efficace. E non c'erano solo gli animali da allevamento. Quando il signore del feudo non reclamava tutto il bottino di caccia, alcuni animali selvatici finivano nei piatti dei contadini, scoiattoli, tassi, ricci, e nei tempi peggiori anche animali considerati impropri. I registri di alcuni villaggi inglesi del XIII secolo raccontano di famiglie che riuscivano a sopravvivere cucinando ciò che trovavano nei boschi, dai volatili più piccoli ai roditori. La regola era una: se non ti faceva stare male, era cibo. Con questa logica, anche una sola interiora bovina poteva sfamare più famiglie. Perché sì, mentre il filetto andava al nobile, l'interiora sfamava la gente per giorni. E le autorità lo sapevano. Chi rubava interiora veniva punito con la stessa severità di chi sottraeva tagli pregiati. Un documento del tempo racconta di un uomo multato per aver preso cuore, fegato e polmoni senza permesso. Una somma pari a 2 settimane di salario. Ma c'era un problema: le frattaglie andavano consumate subito. Senza refrigerazione si deterioravano in fretta. Così, appena finita la macellazione, il villaggio si riuniva. Si cucinava tutto sul momento, spesso in enormi pentoloni comuni. E si mangiava insieme. Un pasto che aveva il sapore del bisogno, ma anche della festa. Chi viveva vicino al mare o a un fiume aveva un'altra fortuna: il pesce. E tra tutti i pesci, la ringa era la regina. Si pescava in grandi quantità, si salava subito e si conservava in botti di legno. Le aringhe diventavano il cibo rapido per eccellenza. Non serviva cuocerle, bastava spezzarle e mangiarle con un pezzo di pane duro. Un'importante flotta di pescatori operava nel porto di Great Yarmouth, in Inghilterra. Era famosa per la sua lunga tradizione nella pesca della ringa, con pescherecci specializzati e una rete commerciale che sosteneva l'economia locale e nazionale. La pesca della ringa non era solo una pratica alimentare, era un pilastro dell'economia inglese. Durante la stagione migliore, quella stessa flotta era capace di numeri impressionanti. Si racconta che in poche settimane potesse tirare su oltre 40 milioni di aringhe, da sola, un numero che all'epoca bastava per dare 7 aringhe a ogni singolo abitante d'Inghilterra. Il processo era semplice, ma odoroso. Appena pescate, si evisceravano e si coprivano di sale. Poi si stipavano nei barili. Le zone dove si lavorava il pesce erano spostate lontano dal centro abitato, per ovvi motivi, ma la ringa non era solo pratica, era anche permessa. In molte ricorrenze religiose la carne era vietata, ma il pesce no. Questo la rendeva indispensabile, garantiva proteine nei giorni di astinenza. Era l'unico cibo completo, accessibile anche nell'entroterra, dove veniva spedita in barili a cavallo o su carri. C'erano 2 tipi: la ringa bianca, solo salata, e la rossa, salata e affumicata. Quest'ultima durava di più, aveva più sapore e costava un po' di più, ma bastava una per dare gusto a un'intera ciotola di verdure o a una zuppa annacquata. I numeri fanno impressione. Una sola abbazia inglese arrivava a ordinare 15.000 aringhe all'anno. Per soli 30 monaci, mezzo pesce a pasto, tutti i giorni. Le aringhe erano la cosa più vicina ad uno snack pronto nel Medioevo. Era il perfetto pasto da viaggio, ma era anche il pranzo del contadino stanco. E per quanto riguarda l'odore, quello restava addosso per ore, ma nessuno si lamentava, era l'odore della fame che non vinceva. Dopo un pasto a base di aringhe serviva qualcosa da bere, ma non era acqua, mai. Nel Medioevo bere acqua poteva essere pericoloso. I pozzi spesso erano scavati vicino a latrine. I fiumi raccoglievano i rifiuti di città e villaggi. Nessuno conosceva i batteri, ma tutti sapevano che chi beveva da certe fonti si ammalava. Chi invece beveva birra stava meglio. L'ale, una birra leggera e poco alcolica, era la bevanda quotidiana. Bambini compresi. Non era come la birra di oggi, aveva solo l'1 o 2% di alcol, giusto per conservarsi qualche giorno. Si chiamava small ale e accompagnava ogni pasto, colazione, pranzo, cena. Persino nei monasteri, dove il silenzio era d'obbligo, l'ale circolava liberamente. I registri di alcune abbazie parlano di razioni fino a 6 pinte al giorno per monaco. Nelle campagne la produzione era casalinga, la birra era affare delle donne. Ogni settimana le massaie bollivano acqua, aggiungevano cereali maltati, filtravano tutto e lasciavano fermentare.
Il mosto veniva poi conservato in barili di legno o in grandi brocche di terracotta. Non durava molto. Dopo 5-6 giorni era già da buttare. Per questo la produzione era continua. Ogni casa doveva avere ale pronta. E non solo per bere, la birra era anche moneta. I lavoratori a giornata, spesso, venivano pagati in parte in monete, in parte in birra. 3 penny e 2 pinte, si legge in un contratto inglese del 3347. I muratori, gli stagnini, perfino i suonatori di campane delle chiese, ricevevano parte del loro compenso in birra. E quando c'era da festeggiare, si passava al sidro. Dove crescevano mele, i contadini avevano una riserva d'alcol più forte. Il sidro si produceva con strumenti semplici. Si schiacciavano le mele, si raccoglieva il succo e si lasciava fermentare. Più forte dell'ale, il sidro era il drink delle feste. Il giorno del raccolto, i matrimoni, il ritorno di qualcuno dalla guerra. Anche le famiglie più povere tenevano da parte un po' di sidro per le occasioni speciali. E se si era davvero fortunati, c'era l'idromele, una bevanda antichissima, fatta solo con miele, acqua e tempo. Ma il miele era raro e prezioso. Solo chi possedeva un alveare poteva produrre idromele. Le famiglie contadine con le api diventavano piccoli centri di dolcezza e fermento. Un solo alveare poteva produrre 15 kg di miele in un anno. Bastava per fare qualche litro di idromele e dolcificare pane e porridge per tutto l'inverno. In alcuni villaggi gli alveari venivano citati nei testamenti. Tanto erano preziosi. Miele e frutti di bosco erano le uniche dolcezze concesse al popolo. Lo zucchero, quello vero, era un lusso da nobili. I contadini raccoglievano more, lamponi, fragole selvatiche nei boschi. Si conservavano poco, si mangiavano subito. Per i bambini, quei frutti erano come caramelle. Per gli adulti erano un premio dopo giornate estenuanti nei campi. Ma quando anche i frutti scarseggiavano, si passava alle noci ed altra frutta secca. Nelle zone collinari, un singolo castagno poteva salvare un'intera famiglia. Le castagne si arrostivano, si bollivano o si macinavano in farina. Non lievitava, ma riempiva. Un buon raccolto di castagne significava scorte fino a primavera. E quando non c'era nemmeno quello, restavano le ghiande. Amare, tossiche se crude, ma lavorate con cura, bollite più volte, seccate e schiacciate, diventavano farina d'emergenza. Una farina triste, ma che nei momenti peggiori diventava vita. Durante le grandi carestie, alcuni villaggi sopravvissero solo grazie alle ghiande. Un cronista dell'epoca scrisse: «La fame insegna ciò che il pane nasconde». Infine, quando non restava davvero più nulla, si cucinava il qualunque cosa. Una ciotola di foglie bollite, pezzi di pane ammuffito, mezza cipolla, un pugno di piselli secchi. Il pasto non aveva un nome, ma aveva uno scopo: resistere. E così facevano, ogni giorno, con il pottage, la gruella, le rape, i legumi, il pane nero e la ringa. Con furbizia, con dignità, con fame. Il Medioevo non era solo guerre e castelli, era anche questo, una cucina povera, ingegnosa, che ha tenuto in piedi un continente.